Ciao a tutti e bentornati sul mio canale, siamo tornati qui con Mario Kart 8 Deluxe Allora adesso dobbiamo fare 100 cc Allora vediamo che setup scegliere Oggi vado col mio Mi, dai Vediamo, vediamo Che prendo? Che prendo? Che prendo? Che prendo? Non ne ho idea cosa prendere Prendo lui dai blue falcon Con normali blue E high liante, iliante Tutti di blu Allora farò, farò, farò A100 cc Trofeo stilla, dai che non l'avevo fatto Aeroporto del sole Mi raccomando, eh, non facciamo figuracce, mi o mi E siamo al 100 cc Eh, già non ho preso la prima scatola Eppure è strano, che insomma sono bravo a rompere le scatole Mi ha rubato la bomba, vabbè, è il clacson, dai Se arriva un guscio blu A parte che ho un vantaggio stratosferico sugli altri Quindi pure chi arriva Non mi tolgono la posizione E mi ha rubato pure questo Che diamo Ecco il saltio Primo Trofeo stella, laguna delfino 3, 2, 1, via Che partenza di me Uscio verde Ora sto guidando meglio rispetto a prima Ecco l'ho detto No, la banana di merda Eppure il guscio vero È blu Qualcos'altro? Un calcio in bocca, no? È nata, vado, un altro guscio blu Un vantaggio che avevo preso, ho perso No Scoppia, scoppia Ha fatto arrivare Wayne Ah, è arrivato sempre in seconda Ve l'ho visto nella mappa Che se la beccava Forse anche gli altri Andiamo alla prossima gara Elettrodomo Dromo 3, 2, 1 Go Go Forza Forza No, dove vado? Errori di principiante che faccio Vabbè Il primo posto Dovrà arrivare forse ultimo Per non beccarlo Ultima corsa Monte Wario Questa di tutte le piste Mi sta antipatica Forse sarà, non lo so Che per me la trovo difficoltosa Non lo so Proprio mi sta proprio antipatica Di mio Posta pure quel qua Mi sembra che sia Quel percorso Con tutti quegli alberi Là che È difficile passare Vola, vola, vola L'appemaia Gialla, nera, nera Gialla Tanto Gaia No Inbambito Non ho premuto Il clacson Per tempo È un'altra volta Devo girare la visuale Quando mi colpisco Ti fermare Oh, se ho passato un secondo Vieni qui che ti Becco col clacso Ma chi è? Ah, pure da seco Non mi ha colpito Però il guscio Mamma mia E che rimagno Con la pianta Mi volevate rubare Il primo posto Eh Nooo Non ho preso Le scatole Mannaggia Ho detto Ho detto Ma lo lascio Lo lascio andare Il guscio verde Che Prendo le due scatole Vabbè dai Per fortuna Nessuno mi ha Mandato gusci Alla fine Se non mi era Mi era autosucidato Si può dire E quindi per oggi è tutto Iscrivetevi al canale Cerchiamo di arrivare A 400 iscritti Possiamo farcela Lasciate un mi piace Attivate la campanella Per non perdere I prossimi video Bye Ciao Ciao